Oh tu, che giungi in questo luogo di dolore! Bada il modo in cui entri e a chi ti stai affidando! Non ti inganni la facilità dell'ingresso! Con l'amor mio riparai in una stessa grotta! Ecco perché sono qui in baria del vento! E dinanzi a te, mostro! Miei miei compagni eravamo vecchi e deboli quando giungemmo a quello stretto, limite oltre il quale l'uomo non poteva, non doveva procedere! Amore, caro amato, mi abbandona! Mi prese del costo di piacersi forte, che come vedi, ancora non mi abbandona! Amore, caro amato, mi abbandona! Nel punto più basso di questo inferno, sto volgendo lo sguardo, ho paura! Così lontano sono dalla luce! Così lontano sono dalla luce! Nel... Così lontano sono da liberazione! Cosaometry in bruci? Grazie a tutti